Adoro questa vita. Paris. Ciao. Un gran bel costume. Grazie. Sì, solo che il safari party è giù di sotto. Masone, sono io. Tully. E tu, che ci fai qui? Tu non sei venuto al ponte. Quindi tu ti sei intrufolata? Ero preoccupata. Tu non fai mai tardi. Ma adesso le cose sono diverse. Non sapevo di cosa avremmo potuto parlare. Lo capirai, da Priti. Abbiamo detto amici per sempre. Magari lo saremo. Tra quanto? Due mesi? La cicatrice. Me l'avevi promesso. Quando mi sono svegliato dall'intervento ho capito che non la volevo più, Tully. Non chiamarmi Tully. Tu mi chiami Guercetta. Sì. Rilevato e nevole desiderato. No. Grazie a tutti.